Xiaomi Mi Band 6, questo è sicuramente uno dei prodotti più iconici di Xiaomi attualmente sul mercato, vuoi un po' perché costano relativamente poco, vuoi perché sono dispositivi utilizzabili praticamente da tutti, da giovani, da adulti, da sportivi e da sedentari, quindi ottime idee regalo a basso costo e vendono sempre uno sfracello ad ogni nuovo modello. Quindi sarà un best buy anche questa volta? Eh sì, mi sono un attimo soffermato sulla parola economico perché questa sesta versione sale leggermente di prezzo rispetto al passato e viene venduta, come vedete, da queste offerte che ho estrapolato dal mio canale Telegram ufficiale TechBest Deals, linkato qui sotto. Entrateci, ad un prezzo che oscilla tra i 45 e i 50 euro. Questo è un prezzo di lancio, amici, sicuramente più elevato rispetto che al passato, ma sapete bene come vanno le cose con l'elettronica, i prezzi si abbassano già dopo poco. Io vi segnalerò le prime offerte e coupon dedicati a questi prodotti sul mio canale Telegram ufficiale. Entrateci. Ma banda agli indugi, andiamo a vederla subito da vicino. Non c'è neanche bisogno di aprire la confezione in quanto è qui al mio polso già da alcuni giorni. Intanto le dimensioni, come vedete, sono rimaste identiche alla Mi Band 4 e alla Mi Band 5, nonostante il display sia cresciuto notevolmente di dimensioni. Ora troviamo una bella, almeno a mio parere, unità AMOLED da 1.56 pollici borderless. Sotto questo aspetto sicuramente un bel passo in avanti rispetto al passato, bellissimi colori e si vede davvero molto bene anche sotto luce diretta e questa è una caratteristica molto importante per la sua natura sportiva. Ora nell'interfaccia ci si muove semplicemente con le gesture ed è molto immediata e anche fluida, anche se a volte, come vedete, qualche piccolo scattino c'è. Un aspetto che mi ha particolarmente stupito è l'autonomia, nonostante il display più grande, quindi penso più esoso di batteria, di energia, io la sto utilizzando da 3 giorni in modo ovviamente molto intenso con notifiche attive, tracciamento sportivo, cardiofrequenzimetro sempre attivo, saturimetro, insomma, in 3 giorni ho consumato tipo un quarto di batteria. Xiaomi dichiara fino a 14 giorni di autonomia e io penso che con un utilizzo non intenso moderato ci si arrivi tranquillamente. Davvero tanti sono invece gli sport tracciabili con questa Xiaomi Mi Band 6, sono una trentina se non vado errato e vanno dalla semplice camminata fino al nuoto, fino al pattinaggio sul ghiaccio. Ed è possibile ovviamente consultare lo storico dei nostri allenamenti con tutte le statistiche come il tempo, le calorie, i battiti medi, i battiti massimi e le fasce cardiache. È stato inoltre migliorato il cardiofrequenzimetro che anzi ora andiamo subito a testare comparandolo con un dispositivo certificato. Sì, ha un battito un po' alto, comunque coincide 95 e 95, perfetto. Ve lo ripeto sempre, amici, io quando recensisco per voi questi prodotti mi emoziono tantissimo. E già che siamo qui vi faccio vedere anche la seconda grande aggiunta di questa Xiaomi Band 6, ovvero il saturimetro. Dopo tante richieste, finalmente Xiaomi ha implementato la possibilità di reggere l'ossigenazione del nostro sangue anche sulla nuova Mi Band 6 e considerando il periodo storico che stiamo attraversando, questa è una funzionalità molto importante e richiesta. Allora, siamo attorno al 98, sì, 98 e 98, perfetto anche in questo caso. Vi ricordo però che questi non nascono come dispositivi medici certificati e super affidabili, sono delle informazioni, dei dati indicativi utili per andare poi ad approfondire con degli strumenti certificati, o meglio ancora, dal nostro dottore. E anche per quanto riguarda il tracking sportivo, nonostante io vi abbia appena mostrato che ci sono una trentina di sport tracciabili di tutti i tipi, non si tratta comunque di un dispositivo professionale pensato per atleti professionisti che vogliono dei dati precisissimi e affidabili. Questo è uno strumento per chi pratica sport comunque amatorialmente. E oltre queste due aggiunte, non abbiamo molto altro, come potete vedere. Mancano delle caratteristiche che a me sarebbero davvero
piaciute tantissimo, come ad esempio il GPS che avrebbe reso questa Mi Band 6 totalmente, perdonatemi, indipendente dal nostro smartphone, oltre ovviamente a migliorare la qualità e attendibilità dei dati raccolti. Manca anche questa volta l'NFC per pagamenti direttamente dalla smartband, che sarebbero stati davvero comodi, e manca anche un minimo di memoria interna per archiviare magari della musica da riprodurre in palestra. Lui si limita ad essere un lettore Bluetooth esterno, ovvero fa scorrere la playlist del nostro smartphone, ma comunque questo non ha una memoria interna, quindi non possiamo archiviare nessuna canzone. È un vero peccato anche questo, amici, me lo sarei aspettato. Io spero davvero che una prossima Mi Band sia totalmente indipendente dal nostro telefono, perché uscire di casa senza questo mattoncino ma solo con lei per allenarci, ok, sarebbe una grande comodità. Manca inoltre uno step evolutivo per quanto riguarda le notifiche, che sono di sola lettura come sempre. Sì, ci sono alcune emoticon supportate, ma nemmeno tante, ma possiamo solo leggere e non rispondere, al massimo cancellare. Anche perché, ragazzi, parliamoci chiaro, il prezzo di queste Mi Band sta lentamente ma costantemente aumentando di versione in versione, quindi io mi aspetto che vengano implementate delle funzionalità nuove, ben fatte e comunque utili. Ok, il display più grande è molto bello, ma io voglio ancora di più. L'applicazione è la sempre ottima Mi Fit, a cui ora si aggiunge la saturazione di ossigeno nel sangue, ovvero il saturimetro, la saturimetria e poco altro. Mi fa sempre impazzire in positivo tutti i dati, le informazioni raccolte per quanto riguarda il monitoraggio del sonno. Inoltre io non sono un patito di personalizzazione, ma vi segnalo che sono già presenti tantissime watch face al lancio, oltre un centinaio di tutti i tipi, anche un po' stile manga, anime, c'è SpongeBob, ce ne sono di tutti i gusti, guardate quante sono. È sempre dotata di certificazione di impermeabilità fino ai 50 metri, ok, questi non sono 50 metri, però vi danno una minima idea che lei funziona ancora molto bene dopo essere stata immersa. In conclusione, amici, mi ha convinto oppure no questa nuova Xiaomi Mi Band 6? Beh, lei è sempre una delle migliori smart band sul mercato per quanto riguarda la quantità di sport tracciabili, ma diciamo che mi sarei aspettato qualcosina in più per quanto riguarda le novità. Ok, è vero che ora abbiamo un bellissimo display borderless e completo, passatemi questo termine, e abbiamo anche finalmente la saturimetria richiesta a gran voce dai tempi della Xiaomi Band 4. Oramai la Mi Band era l'ultima smart band senza questa funzionalità, almeno tra le più note, però manca sempre quel qualcosa che mi faccia dire, almeno personalmente, cavolo, questa è una gran bella novità. Per quanto riguarda invece il suo prezzo di lancio, tra i 45 e i 50 euro, diciamo che ok, 50 euro è eccessivo, specialmente se confrontiamo questo prezzo con le generazioni precedenti, ma già acquistarla a 40 o meglio ancora 35 euro sarebbe un bel affare, specialmente se non siete in possesso della passata generazione, avete ancora magari la Mi Band 4, Mi Band 3, o addirittura se siete tra i pochi che ancora non possiedono nessuna Mi Band. Beh, in questo caso è un buon acquisto. E questo è tutto, ragazzi, ma ora voglio sapere le vostre opinioni. Cosa ne pensate della nuova Xiaomi Mi Band 6? La trovate un bel passo avanti rispetto alla passata generazione oppure no? Cosa inserireste voi in una ipotetica Xiaomi Mi Band 7? Beh, parliamone qui sotto nei commenti. Se avete dubbi o domande, mi raccomando, non esitate a chiedere, io sono come sempre a vostra totale disposizione. Se volete acquistarla, vi ricordo che trovate i link per l'acquisto con eventuali coupon qui sotto in descrizione video, insieme al link per il mio canale Telegram ufficiale TechBest Deals, dove pubblicherò le prime offerte su questo e tantissimi altri prodotti. Entrateci, siamo già a quasi 30.000. E infine, se questo video almeno un pochino così vi è piaciuto, amici, beh, potete supportarmi molto semplicemente come lasciandomi un like, un commento, una condivisione, iscrivendovi a questo canale e attivando la campanellina per non perdervi le notifiche dei miei nuovi prossimi video. E questo è davvero tutto. Ora noi ci salutiamo e ci diamo appuntamento al mio prossimo video, sempre come vogliate, sempre qui su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!